Bene ragazzi, benvenuti al campo dei rifugiati di Hudson Yards. Allora, vediamo un pochettino quello che possiamo fare. È una missione a livello 7, noi siamo appena a livello 5, quindi cercheremo Agente, di sono la essere... dottoressa Kendall. Sottolineo l'importanza vitale di salvaguardare i civili. La statistica ci dice che qualcuno deve essere sopravvissuto all'influenza del dollaro. Chi è sopravvissuto ha gli anticorpi che mi servono per poter sperare di curare questo virus. E per quanto riguarda i malati, avere un campione più ampio della diversità genetica del virus ci aiuterà a tenere traccia delle sue mutazioni. In pratica devi tenere quella gente in vita finché non ottengo quello che mi serve. Capito? Grazie. Ottimo. Allora ragazzi, ci troviamo finalmente di fronte ai purificatori. Dobbiamo eliminarli immediatamente per cercare finalmente queste persone che sono sopravvissute alla contaminazione. Intanto questa che vedete è appunto la pistola spara bomba da detonazione ritardata, la quale la sceglierò io durante un arco di tempo abbastanza breve. Allora, dobbiamo eliminarli immediatamente. Siamo pronti, abbiamo un kit medico e una granata. 1, 2, 3, fuoco. Giù. Ok, non sanno precisamente cosa è successo. Boom! Perfetto. Attenzione, eccolo, eccolo davanti a noi il primo, fatto fuori. Livelli 7. Cercano un po' di darci la caccia. Eccolo che avanza. Questo è un ottimo fucile della polizia. Peccato che è il livello 5, dobbiamo ancora potenziarlo per bene. Ecco che si avvicina. Come potete vedere sono dotati di una sorta di lanciafiamme a scoppio ritardato, diciamo così. Dobbiamo beccarli magari nella schiena per riuscire a farlo detonare. Wow. Wow, wow. È che sono dei rompiscatole perché, come potete vedere, in questo gioco avanzano senza dirci nulla. 7 colpi. Attenzione. Saliamo un attimino al piano di sopra per perlustrare un po' la situation. Vediamo un po'. Eccolo un altro. Maledizione. Eccolo che si avvicina. Sta per lanciare una granata. Qua su non c'è nulla, neanche un kit medico. Wow. Eccolo lì, siamo abbastanza lontani, ma questo fucile ha una gittata abbastanza elevata. Vediamo se riusciamo a scoprirgli la testina. Wow! Ma no! Non me ne ero neanche accorto, ragazzi. Ah, ci sono anche persone dotate di accetta. Ah, bene, allora... Ecco pronto alla riproduzione nelle vicinanze. Bene ragazzi, vediamo di riprovarci. Allora, stiamo attenti, abbiamo un bel gruppetto di avversari davanti a noi. Vediamo di non sottovalutarli. Ci sono quindi anche uomini ad arma contundente che ci attaccano, quindi arma da corpo a corpo. Eccoli là, detoniamo immediatamente. Avanti, iniziamo a far fuoco per bene. Eccoli che si avvicinano. È una missione questa che credo vada fatta in 2, ma pure in 3, eh? Eccolo. Avete capito quindi cosa ha detto la nostra dottoressa? Dobbiamo necessariamente... Via di qui. Dobbiamo necessariamente ritrovare questi superstiti e cercare quindi di salvargli la vita. Ricarichiamo. Fatto fuori. Ne rimane un altro che sta appunto per lanciare un'altra granata. Eccolo. Benissimo. Il nostro M4 della polizia funziona bene. Il segreto ragazzi è essere ben equipaggiati in ogni missione e soprattutto avere un ottimo sangue freddo per affrontare tutti gli avversari. Ecco, non come me che mi stanno attaccando. Ecco il maledetto di prima che ci ha appunto attaccato, che ci ha ucciso. Siamo riusciti a farlo fuori. Credo che ce ne sia un altro laggiù. Ho notato una cosa. Ovviamente gli avversari ci tolgono molto di più di quanto gli togliamo noi con le stesse cartucce. Quindi ci fanno davvero molto più male loro. Passiamo da dietro, abbiamo un kit medico ragazzi, ve lo ricordo. Allora, andiamo. Qui c'è un altro medikit, perfetto. Ah, ecco che si sta avvicinando qualcuno. Mettiamoci qui. E la rottura di scatole è che questi avversari, a differenza di altri giochi, si avvicinano proprio in una maniera costante. Potete vedere, rompono le scatole fino all'ultimo. Guardate a questo. Cioè questi qua ci vengono proprio addosso. È difficile anche imparare a muoversi perché è abbastanza complesso il sistema di comandi con questo spazio che uno bisogna cioè ripararsi con lo spazio. È un po' complesso. Attenzione, ci stanno tirando qualcosa. Non credo che sia arrivato. Ah no, là laggiù è.
credo che ci arrivi niente, infatti. Allora, eccoli che si avvicinano. Vedete ragazzi, non è che gli facciamo granché. Un intero caricatore, nulla. Se quello ci spara un intero caricatore a noi. Oh maledizione, ho buttato una granata. È un gioco abbastanza complesso. Via, via di qui. Ecco, potete vedere, guardate del danno. Ehi là. Oh. Con la 44 Magnum. Ricarichiamo. Munizioni esaurite. Zero di tutto. Bene, abbiamo solo la pistola, grandioso. Allora, abbiamo ancora lo scudo, ragazzi. Possiamo andare. Speriamo di non morire. L'ho preso? Se l'è sparata addosso. Adesso non so come faremo però con la pistola. Dobbiamo affrontare tutta l'intera orda di orchi. Avanti, alza quella testa. Ok. Agente, ascoltami bene. Faye dice che i purificatori stanno tenendo in ostaggio tutta la Tendopoli. Sembra proprio che sia così. Torna anche con il modus operandi dei purificatori. Se volessi sradicare il virus, dove andresti a colpire? I punti di maggiore concentrazione. Campi di rifugiati, Tendopoli. Cazzo, non vorranno... Una soluzione estrema, ma molto efficace. Sì, se sei un pazzo genocida. Vi chiedete mai se ci meritiamo di sopravvivere? Ogni allora giorno, ragazzi, dottoressa, ogni santo giorno. Oh, Buona fortuna. queste sono delle mine. Facciamole saltare quindi appena le vediamo. Eccone un'altra. Dobbiamo conservarci i kit medico che abbiamo disponibili. Ho recuperato qualche proiettile, come avete ben potuto vedere, finalmente. Quindi adesso siamo con il nostro fucile al solito. Vediamo qua dentro se c'è qualcosa che possiamo far saltare in aria. Via, benissimo, procediamo. In fiamme. Vediamo se possiamo soffiare un pochettino per spegnere tutto. Dai, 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 fammi passare. Ok, aia, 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 perfetto. Vediamo di neutralizzare questi purificatori. Qua ce n'è un'altra. Mettiamoci meglio. Fuoco. Ok. Questi purificatori in pratica utilizzano il fuoco per purificare un po' tutto. Il nostro fucile è pronto. Pistola pure. Abbiamo ancora qualche granata recuperata qui e là. Perfetto. Vediamo di procedere. Qui non c'è niente. Saliamo. Attenzione, livelli di contaminazione in aumento. Sentito, agente? Stai entrando nell'occhio del ciclone. Ricordati cosa ti ho detto delle vite dei rifugiati. Certo, tu cercherai di salvarli tutti, ma mi servono i campioni del virus e soprattutto gli anticorpi dei sopravvissuti. Quindi loro tienili ancora Eccoli. più vivi. Ragazzi, Insomma, siamo ci pronti. siamo Iniziamo a capiti. sparare. Adesso Vediamo se devo possiamo rimettermi eliminarli. Qua al ce n'è lavoro. uno. Vai, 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 vai. Ecco, vedete? Ha problemi adesso, non so, alle bombole di azoto. Ecco, è saltato in aria, avete visto? Allora, facciamo fuori questa. Qua ce ne devono essere altre. Perfetto. Cosa aveva qua questo? Nulla. Allora, la cosa più interessante di questo gioco è che i proiettili terminano, quindi uno deve stare un po' attento anche ai proiettili che utilizza. Deve cercare di conservarsi le munizioni. Non è come quei giochi che vanno a puntare tutto sul combattimento, mentre qui bisogna utilizzare ovviamente la testa mentre si combatte. Cercare una strategia. Eccone un altro, ragazzi. Proviamo a sparargli alle bombole. Ecco, infatti. Ecco che sta per esplodere. Queste sono delle scatole di plastica. Non credo fino a che punto ci proteggeranno. Ecco che sta per esplodere. Credo. Oh. Bene, si continua. L'importante è saccheggiare ogni corpo. Granata a frammentazione, perfetto. Vediamo da queste parti che cosa possiamo ritrovare. Qualcosa di interessante. Addirittura qua c'è una maschera da allerta. Questa la saccheggiamo immediatamente. E adesso magari ce la mettiamo. Qua c'è qualcosa? Niente. Andiamo nell'inventario. Un gioco che mi piace tantissimo, ragazzi. In questi ultimi giorni sono riuscito a giocarmelo un pochino per bene. Quindi sto cercando di capire meglio come funziona. E ovviamente piano piano riesco a migliorare
La cosa bella è che si può giocare anche insieme ad altri giocatori. Sarebbe bello fare queste missioni tutte insieme. Ho giocato solo con un mio amico per adesso. Una sola partita ho fatto in cooperativa. È stato interessante, però sarebbe bello farlo sempre. Ehi, che è successo? Mamma mia, non me ne ero accorto. C'era una di quelle bombe che facciamo saltare in aria con la pistola. Allora ragazzi, siamo al piano di sopra. Qui c'è una valigia distrutta. Qua che c'è? Niente. Ho alzato anche un pochettino i filtri della grafica per renderlo migliore il gioco, ma se vedo che lagga di più li elimino. Allora ragazzi, proviamo con le nostre granate. Intanto cerchiamo di raggiungere quei tronchi d'albero, credo. No, ci hanno visto. Vai, una. Ah. Fatto fuori. Bene. Sembra facile ragazzi, ma è un gioco davvero complicatuccio, Ok. Ricarichiamo. Ci sono anche tantissime personalizzazioni da tenere a mente, ma col passare del tempo poi sicuramente verrà più semplice. Ok. Questi devono essere i sopravvissuti, li abbiamo. Attenzione, miscela chimica rilevata, potenzialmente infiammabile. Si consiglia un'indagine. Confermato. È Napalm B. Con tutta quella capacità staranno pensando di bruciare tutto il deposito. Così facendo uccideranno ogni singolo rifugiato della tendopoli. Dobbiamo spostare quella cisterna in un luogo più sicuro. Allora ragazzi, vediamo un pochettino. Ci sono dei nuovi avversari, vediamo se possiamo farli fuori. Ecco il primo. Vai, fuoco. Eliminato, sono due, Ecco che si avvicinano. Eccoli là. Abbiamo immediatamente la nostra bella. Oh, là. No, l'ho sbagliata, vabbè. Via di lì. Via di lì. Mamma mia, hanno dei fucili a pompa. Prepariamoci. Ok. Questi meccanici, diciamo, mettono delle torrette e danno un po' più fastidio. Ecco. Attenzione, detoniamo. Colpito. Vediamo se possiamo lanciargli una bella bombetta. Là sotto. Eccolo. Non si è fatto nulla. Sta per rimettere un'altra torrettina. Ecco, vedete? Una torretta. Stiamo per finire i colpi. Abbiamo solo 30 proiettili. Ok. L'abbiamo eliminato e abbiamo una granata a frammentazione. No, più che a frammentazione è una granata, una flashbang. Vediamo se possiamo lanciarla lì. Maledizione, sta mettendo una torretta e adesso con la pistola è difficile distruggergliela. Meno male che abbiamo appena 13-11 colpi. Ah, abbiamo finito le munizioni. Vai. Sta mettendo un'altra. Non l'ha messa. Eccolo. Esci, maledetto. Ah. È che kit medico. Ok. Ragazzi, siamo un pochettino fregati perché ecco, ne arrivano altri e non abbiamo neanche più un po' di munizioni per il nostro fucile. Siamo a zero. Eccoli là che si avvicinano. Tiriamo su il nostro. Ecco, mettono altre torrette. Ma è dura. Come facciamo senza. Ecco, guarda da quello. Niente, come facciamo con la pistola? Ma c'è la torre. Torretta. Sapete che facciamo? Andiamo lì. Oh. Qua c'è una bombola di gas, attenzione. Ah, là ci sono delle munizioni. No, eccolo che lui si muove.
mannaggia, è che abbiamo solo 6 colpi e una revolver. Ricarichiamo. Oh, finalmente, ragazzi, dai. Continuiamo la nostra avventura. Vediamo se possiamo ricaricare il nostro fucile. Ecco qua, 90 colpi. Qua c'è qualche altra cosa. Quanto c'è qua? Altri 90. Siamo a 180, credo. Ah no, ne abbiamo guadagnato qualcuno in più. È importante visualizzare per bene la mappa, perché magari ci potrebbero essere delle... infatti, delle altre casse. Qua cosa c'è? Mamma mia, abbiamo fatto il pieno proprio. Ora non abbiamo più problemi di munizioni per un bel po'. Va bene, passiamo oltre. Piano di sopra.